Buongiorno e benvenuti a 7 in punto. Lavoro, la nostra Repubblica è una Repubblica fondata sul lavoro, lavoro che manca, lavoro che è in ripresa, dati di occupazione e disoccupazione. Facciamo un po' la fotografia del Veneto in questo momento con il segretario della CISL del Veneto, relativamente fresco di nomina, Gianfranco Refosco. Buongiorno e benvenuto. Buongiorno. Innanzitutto, davvero in Veneto la disoccupazione sta scendendo e c'è una ripartenza dell'occupazione? L'andamento di questi ultimi 2 anni mostra chiaramente una crescita dell'occupazione. La settimana scorsa sono usciti i dati del primo trimestre 2018 da parte di Veneto Lavoro, che evidenziano una crescita, un saldo, diciamo, nel primo trimestre fra assunzioni e cessazioni di circa 53.000 posti in più. È una cosa abbastanza fisiologica perché nel primo trimestre dell'anno c'è sempre una crescita dell'occupazione perché molte imprese partono con i contratti di lavoro all'inizio dell'anno e comunque questo saldo è sensibilmente più alto rispetto a quello dell'anno scorso, che era sui 45.000 assunzioni. Quindi il dato di crescita è tra 45 e 53.000 da valutare. Esatto. Quindi dal punto di vista quantitativo i dati sono confortanti per l'inizio di questo 2018. Ci sono dei comparti, c'è un'osservazione di alcuni lavori che stanno riprendendo, nuovi lavori, vecchie professioni, tanto per anche capire. Sì, crescono i servizi, il comparto dei servizi del terziario, c'è anche una leggera crescita del settore manifatturiero che, essendo sia il commercio e il turismo che la manifattura, le 2 assi portanti dell'economia della regione, danno un indicatore positivo. C'è però anche da leggere con attenzione i dati. Occupazione, perché ecco. Riguarda i giovani, riguarda i fuoriusciti dal ciclo produttivo, con quali contratti. Esatto. Allora diciamo che ci sono 2 dati positivi che noi vediamo. Rispetto allo stesso trimestre dell'anno scorso sono cresciuti del 26% in più sia i contratti a tempo indeterminato che i contratti di apprendistato e questo noi lo consideriamo una buona notizia. Sono cresciuti anche e comunque fanno ancora la parte del padrone, la parte più grande, i contratti a tempo determinato e quelli di somministrazione, però sono cresciuti del 18%, quindi diciamo sono cresciuti di più i contratti più stabili. E il Jobs Act, che è sotto la lente di osservazione, sì, di futura trasformazione da parte del nuovo governo, che ruolo ha in questa fase di ripresa e secondo voi è bene che sia riformato, è bene che sia eliminato, è bene che sia mantenuto? Un po' qual è la posizione? Allora, dopo 3 anni si può cominciare a trarre anche un bilancio rispetto al Jobs Act. Allora, io direi prima cosa, non sono le leggi che fanno l'occupazione, nel senso che questa maggiore occupazione è dovuta soprattutto a una ripresa economica lieve però visibile, che peraltro vede qualche dato di preoccupazione per il proseguo del 2018, quindi dovremo fare molta attenzione. Quindi tutto merito degli imprenditori, dei lavoratori, del mercato? Diciamo che la crescita forte delle esportazioni, la crescita del turismo dell'anno scorso, che molti turisti stranieri hanno scelto l'Italia anche perché hanno escluso altri luoghi di turismo per motivi di sicurezza, l'export è cresciuto e quindi questo ha portato in alto sia il settore del terziario che il settore dell'industria. Questo rischio, diciamo, che si vede a livello internazionale di rallentamento rischiamo di pagarlo con le esportazioni quest'anno. Adesso stiamo ancora ragionando. Noi stiamo appena rimettendoci in moto e già dovremmo avere l'effetto di un nuovo rallentamento del resto del mondo? Ma la politica dei dazi introdotta da Trump, per esempio, sicuramente rallenterà le esportazioni e quindi questo è già un elemento di preoccupazione che ci arriva.
Pensiamo che sia compito in questo momento dell'Unione Europea garantire una tenuta delle relazioni con gli altri partner internazionali, prima fra tutti gli Stati Uniti d'America, perché è chiaro che l'Italia da sola pesa molto meno di quello che può pesare l'Unione Europea insieme su questi temi. Lei mi ha offerto un assist, Sì. Unione Europea, nuovo governo. Sì. Nuovo governo, c'è un contratto con dei punti da realizzare come CISL del Veneto, anche in relazione, no, alla richiesta di autonomia. Abbiamo un ministro veneto che è preposto agli affari regionali. So che siamo alle prime battute, quindi non è possibile fare delle valutazioni, però l'impatto, la sensazione così a pelle e le speranze o la delusione che c'è, non dipende insomma Allora, prima di tutto riteniamo positivo che l'Italia finalmente abbia un governo, quindi dopo 3 mesi di stallo il fatto che ci sia una stabilità di gestione ci dà gli strumenti per intervenire rispetto a una situazione internazionale che è in movimento, quindi questa è una buona notizia. Per quello che riguarda i provvedimenti del governo, noi li valuteremo sulla base di quello che saranno non i proclami ma le effettive proposte che verranno messe in atto. Sul tema dell'autonomia noi pensiamo che ci sia un'occasione da non sprecare, non ci sono più alibi. Il protocollo firmato dalla Regione Veneto insieme con la Lombardia e l'Emilia Romagna nei mesi scorsi con il governo precedente pone già le basi per un avanzamento veloce, quindi noi su questo riteniamo che sia utile continuare positivamente il confronto e arrivare alle prime forme di autonomia che noi insomma come CISL abbiamo sostenuto in maniera importante. Lei prima diceva che questa ripartenza, crescita dell'occupazione non è stata determinata da politiche del lavoro ma da una serie di contingenze economiche, capacità imprenditoriali e dei lavoratori. Il nuovo ministro al lavoro ha detto sono al lavoro per creare lavoro. Le leggi, i provvedimenti possono incidere sull'occupazione e secondo voi in questo momento quali sono i provvedimenti più idonei? Perché poi al di là, al netto dei proclami, che proclami vogliono essere un reset improvviso di quello che è già stato, poi sappiamo bene che quando uno poi entra nella macchina della gestione dice alt, salviamo, non buttiamo via il bambino con l'acqua sporca. Perché... La politica è l'arte del possibile e quindi al di là delle buone intenzioni e dei giusti obiettivi poi bisogna fare i conti con la realtà. E quindi da questo punto di vista questo vale per tutti. Diciamo questo, quello che noi ci aspettiamo non sono nuove leggi sul lavoro, nel senso che noi abbiamo avuto negli ultimi 10 anni 3 riforme complessive del mercato del lavoro, prima con il governo, con la legge Biagi, poi modificata nella seconda metà del decennio scorso, poi la riforma Fornero del 2012, il Jobs Act nel 2015. Ecco, noi pensiamo, proprio anche per non far impazzire imprese e i loro consulenti e collaboratori, che ci sia bisogno di stabilità su molte norme. Alcune cose sono da correggere. La Fornero va abolita, è uno dei punti del contratto? Sulla Fornero, il contratto di governo. Ecco, allora andiamo per ordine. Sul mercato del lavoro noi riteniamo che la vera riforma di cui c'è bisogno sia la riforma che introduca delle vere politiche attive, e cioè che dia sostegno alle persone che lavorano o che hanno perso il posto di lavoro per aggiornare le loro competenze e per aiutarli a essere attivi nel mondo del lavoro. Il reddito di cittadinanza può essere uno strumento? Il reddito di cittadinanza fino adesso c'è un titolo, allora se è uno strumento assistenziale noi siamo contrari, perché l'assistenzialismo non crea una cultura positiva dal punto di vista del Paese. Se invece si tratta di sostegni alla parte più debole e povera del Paese, noi la riteniamo che vada discusso con chi quotidianamente se ne occupa. Noi proprio venerdì scorso, insieme con le principali associazioni di volontariato e sindacali della Regione, abbiamo avviato l'Alleanza per la Povertà a livello regionale, che vuole essere diciamo, un'alleanza proprio fra soggetti che si occupano delle figure più deboli per richiedere dei provvedimenti di sostegno, non per aiutare i poveri, ma perché non siano più poveri. Questo è il Quindi meccanismo. rimetterli in un ciclo di redditualità?
Sì, diciamo che lo strumento che è stato introdotto l'anno scorso, quello del REI, il reddito di inserimento, se viene potenziato sia dal punto di vista della quantità dell'aiuto che viene rivolto, sia soprattutto nei servizi nei confronti delle persone, formazione, accompagnamento al lavoro. Molte persone non sanno come si cerca lavoro. No, adesso, sì, perché siamo passati da centri per l'impiego statici che offrivano scarse risposte a un pullulare di agenzie interinali, agenzie in internet, però oggettivamente si fa fatica a sapere qual è il percorso per cercare lavoro. Restare attivi nel mondo del lavoro. Come si fa? Cogliamo l'occasione della sua presenza per... Allora, diciamo innanzitutto che in questa regione il partenariato forte fra la regione e le parti sociali ha istituito una serie di misure, anche con l'utilizzo del Fondo Sociale Europeo, che hanno permesso di mettere in campo dei progetti di sostegno alle persone. L'obiettivo è che nessuno che perde il posto di lavoro sia lasciato solo. Allora c'è ancora molto da fare, i servizi pubblici per l'impiego hanno bisogno di essere riformati, su questo aspettiamo il Ministro del Lavoro nuovo con le sue proposte e siamo molto disponibili a lavorare in questa direzione. Il vantaggio in più del sistema Veneto è stato questo forte incrocio fra pubblico e privato nell'assistenza alle persone, che ha permesso, per esempio su Garanzia Giovani, di raggiungere molti più giovani di quello che avrebbero potuto fare i centri per l'impiego da soli. Quindi sono modelli che vanno perfezionati, però diciamo non partiamo da zero. Ci sono già dei semi che ci sono state delle buone esperienze che però per ora ragioniamo di buone pratiche che invece vanno estese e rese fruibili da tutti. Esatto. Tornando alla Fornero, perché poi io l'ho portata fuori strada, lei parlava delle 3 riforme del mondo del lavoro, un Jobs Act e tra queste c'è anche la Fornero. Ribadisco, c'è un punto del contratto in cui si vuole azzerare questa legge. Lei cosa ne pensa? Sentire che effettivamente si può andare in pensione prima, penso che solleva un po' lo stato d'animo. Certo. Allora, però anche questo è sostenibile? Qui bisogna capire quali sono i progetti veri. Io da rappresentante di lavoratori, lavoratrici e pensionati, la prima domanda che mi faccio è chi paga? Penso che anche lavoratori, lavoratrici e pensionati se lo chiedano. E quindi ogni provvedimento, siccome comporta delle spese, dovrà avere comunque delle entrate. Da questo punto di vista noi negli ultimi 2 anni abbiamo fatto un lavoro importante con il governo precedente, che è stato magari poco spiegato e che però oggi permette a chi lavora nelle categorie più disagiate di avere degli accessi diciamo preferenziali e anticipati alla pensione. Perché il problema è che non tutti i lavori sono uguali, ci sono lavori dove arrivare a 67 anni non è un problema, ce ne sono altri e noi abbiamo aperto appunto questa discussione con il governo che invece hanno bisogno, soprattutto per le lavoratrici e i lavoratori che hanno cominciato a lavorare molto giovani, di un accesso anticipato. E la porzione di lavoratori che potrebbe essere interessata a questo accesso anticipato più o meno qual è? Perché proprio per parlare di conti, no? Perché poi il problema sono i numeri diciamo e le risorse. Nella nostra regione la pensione anticipata che oggi si raggiunge nelle categorie diciamo, di lavori più disagiati con 41 anni e 3 mesi di lavoro indipendentemente dall'età. E quindi diciamo per uno che ha cominciato a 15 anni gli permette, se ha lavorato continuativamente, di ritirarsi anche prima dei 60 anni. Diciamo che nella nostra regione, che è una regione manifatturiera, dove si è fatto anche molto lavoro nelle attività più gravose, sicuramente dà a molte persone un accesso più semplice alla pensione. Se noi pensiamo a tutto il settore delle acciaierie, a tutto il settore dell'edilizia, a tutto il settore della concia, delle pelli, a tutti questi settori anche di assistenza alle persone, abbiamo una platea molto ampia, non è ancora stata quantificata. Cosa potrebbe essere? Un 30, un 40%, un 20%? Ma diciamo che dei lavoratori che sono fra i 55 e i 60 anni una buona quota potrebbe essere anche intorno alla metà, potrebbe accedere alla pensione anticipata. Mentre chiaramente in altre parti del Paese che hanno avuto carriere discontinue, maggiormente discontinue anche dal punto di vista previdenziale, l'accesso con l'età di vecchiaia sarà molto più facile, molto più probabile. Quindi
La riforma Fornero va riformata, ma l'impianto non va stravolto. Ecco, è importante che questo governo tenga conto già delle modifiche che sulla base di una piattaforma sindacale unitaria abbiamo fatto in questi ultimi 2 anni. Non siamo fermi alla Fornero del 2011, bensì abbiamo già introdotto dei correttivi importanti. Uno di questi, che noi consideriamo molto importante, è la possibilità di ritirarsi in anticipo dal lavoro usufruendo della propria pensione integrativa. No, l'APE è una forma, l'APE sociale è un provvedimento che va soprattutto a tutelare le figure più deboli, sia dal punto di vista delle carriere fatte, sia dal punto di vista della situazione, per esempio chi ha perso il posto di lavoro ed ha finito gli ammortizzatori, chi ha situazioni di invalidità o ha dei familiari gravemente disabili, quindi va a coprire, diciamo, e permette comunque di uscire a 63 anziché a 67 anche se non si è raggiunto il limite massimo dei contributi. Quindi quello è un provvedimento più di tipo sociale e di aiuto alle categorie più deboli. Mentre invece è stata introdotta anche la RITA, che si chiama così, che è la rendita integrativa, temporanea anticipata, che permette a chi si è costruito una previdenza integrativa di usufruire dei propri risparmi previdenziali per ritirarsi prima dal lavoro e quindi, diciamo, spinge molto sulla previdenza integrativa per le lavoratrici e i lavoratori, soprattutto i più giovani naturalmente. Si parla di previdenza integrativa, possiamo essere tutti d'accordo, si parla anche di assicurazioni sociali, sanitarie, però se gli stipendi sono quelli che sono è difficile tagliare una fetta dello stipendio per il futuro quando si fa fatica a sopravvivere al presente. Il problema retributivo c'è in questo Paese. Noi abbiamo spinto molto su questo tema sulla contrattazione aziendale o territoriale, perché è chiaro che i contratti nazionali non riescono più a dare risposte di reddito sufficienti alle persone. Allora una contrattazione integrativa a livello aziendale dove si va a misurare... E su questo le altre forze sindacali non sono tanto d'accordo? No, abbiamo fatto accordi unitari, li facciamo, anzi in molte aziende si fanno quotidianamente. E peraltro sulla contrattazione che viene fatta a livello aziendale ci sono degli incentivi fiscali che rendono, diciamo, meno distante il lordo dal netto, ecco, come succede invece con le retribuzioni in generale. Entriamo nel merito di una... non so nemmeno se definirla emergenza, perché poi analizzando i dati dei primi mesi del 2018 in Veneto come nel resto d'Italia sembra confermare un trend che c'era già l'anno scorso nel 2017, parlo degli infortuni sul lavoro con anche esiti mortali. Indubbiamente che sia uguale al 2017, che sia meno del 2017, i morti sono troppi, si muore, ci si fa male e l'episodio delle acciaierie venete non ha fatto altro che mettere l'accento, il riflettore, vista la violenza, no, di questo incidente, su una situazione che però si propone quasi quotidianamente. Lo vediamo noi stessi quando diamo notizie di cronaca, sono stati convocati questi stati generali, avete redatto una piattaforma dove ci sono delle specifiche richieste, soprattutto la richiesta di rafforzare l'organico degli SPISAL, che sono quei tecnici che fanno le verifiche nelle aziende, che però non devono essere soltanto ispettori, ma nel senso di controllori, ma devono essere anche dei consulenti, no? Che in qualche modo diano delle informazioni sulla sicurezza sul lavoro, perché la ripresa economica vuol dire anche magari investire meno in sicurezza, perché c'è un margine di scarto, di guadagno, per cui si lavora di più ma magari con meno attenzione, perché non ci si può permettere un livello di sicurezza di un certo tipo. A che punto è questo processo, questo percorso? Innanzitutto io sottolineerei che questa trattativa, diciamo, chiamiamola così, con la Regione e con le parti datoriali l'abbiamo fatta partire prima dei casi più eclatanti, prima anche di questo incidente spaventoso alle acciaierie venete. Lei oggi ci sta dicendo che effettivamente, al di là magari delle notizie di cronaca, voi continuate a lavorare secondo dei percorsi, con delle piattaforme, cioè che bisogna anche cercare di documentarsi e vedere quali sono piccoli passi che si fanno. Ma negli ultimi 10 anni il numero di infortuni sul lavoro in Veneto è dimezzato. Quindi questo è un dato dal quale bisogna partire, no? Non siamo all'anno zero, e questo dato si è dimezzato per una serie di azioni
congiunte fatte dagli enti pubblici, gli SPISAL, dai nostri delegati sindacali nei posti di lavoro, da una maggiore attenzione delle imprese, da un intervento dell'INAIL che ha finanziato anche alcune azioni importanti da una legge che c'è, di regolarizzazione. non è la legge 81. Noi nel decreto 81, che è l'ultima legge del 2008, ci consegna una delle leggi più avanzate a livello europeo sulla sicurezza. Quindi diciamo non serve una legge in questo caso, qui si tratta sempre della sua applicazione. E quindi io sottolineerei anche il fatto che comunque c'è un percorso che va in una certa direzione. Quello che mettiamo all'attenzione è comunque che il numero di morti sul lavoro è sempre troppo elevato rispetto a quello che è accettabile, che è zero, solo zero. Beh, zero penso che sia l'obiettivo che noi riteniamo perseguibile è proprio questo. Tendente allo zero potrebbe essere diciamo più plausibile, sì. Perché c'è sempre il fattore imprevisto che nessuna mente umana può in qualche modo categorizzare. Certo, questo naturalmente può sempre succedere. Però quello che noi notiamo negli ultimi anni è che mentre cala il numero di infortuni riconosciuti, il numero di morti sul lavoro in Veneto è più o meno stabile, sono sempre circa una cinquantina all'anno, togliendo quelli che sono gli infortuni in itinere, cioè gli incidenti stradali. Per cui non è un'emergenza, ma è un tema che va affrontato. Teniamo presente che negli ultimi 5 anni 5-6 anni sono stati circa 300 i morti sul lavoro in Veneto e sono stati circa 700 quelli che hanno avuto infortuni che hanno lasciato gravi invalidità. Quindi parliamo di 1 migliaio di persone, 1 migliaio di famiglie che sono state colpite da incidenti sul lavoro. Quindi effettivamente il problema non nasce oggi, però serve un cambio di passo per affrontarlo. Quest'anno la stampa ha fatto molta più attenzione agli incidenti sul lavoro e questo noi lo riteniamo positivo perché attira l'attenzione su un tema che altrimenti rischia di essere solo per gli addetti ai lavori. Ma probabilmente, se mi posso permettere, l'attenzione nel senso che questi episodi sono stati trattati non come un mero fatto di cronaca, certo, ma magari facendo una riflessione più ampia, collegandolo a percorsi, applicazioni di norme e anche... C'è anche un elemento che so che magari non piace ai lavoratori, ma non è sempre solo colpa esclusiva del datore di lavoro, cioè anche il lavoratore omette alle volte delle norme di sicurezza oppure non è adeguatamente formato o informato. Certo. E qui siamo nelle ditte appaltatrici che magari lavorano in un'azienda per una settimana e non possono sapere quali sono tutte le insidie nascoste in uno stabilimento, in una organizzazione del lavoro. Sì, infatti i 2 punti principali che noi abbiamo messo al centro della nostra piattaforma sono da una parte, come diceva lei, il rafforzamento degli SPISAL, ma proprio nell'ottica anche di un sostegno 100 persone in più, un raddoppio quasi dell'organico. Oggi sono 150 i tecnici della prevenzione perché sono quelli che vanno rafforzati, sono fortemente calati perché non c'è stato più il turnover. Sicuramente adesso è difficile fare numeri, però un forte rafforzamento permetterebbe di avere una presenza molto più capillare nel territorio. L'altro aspetto, invece, l'altro pilastro delle nostre richieste è proprio quello della formazione ai lavoratori. Non possiamo più permettere che ci siano comportamenti che non siano dentro a un posto di lavoro, che non siano improntati alla cultura della sicurezza. E questo, per fare cultura, bisogna fare formazione vera. C'è anche della falsa formazione che si fa sulla sicurezza. Cioè si certifica e non la si fa? Si certifica ma non viene fatta, oppure viene fatta in maniera non adeguata o non efficace. Dovrebbe essere un esame del lavoratore per vedere se ha acquisito le norme. Noi riteniamo che sarebbe opportuno certificarla questa formazione. Ma poi la formazione non riguarda solo i dipendenti, perché se noi calcoliamo i morti sul lavoro di questi ultimi 5-6 anni, poi scopriamo che circa fra il 30 e il 40% sono imprenditori, imprenditori agricoli, che guidano imprenditori il trattore, artigiani. No, la causa di morte più diffusa è il rovesciamento del trattore. Ed è chiaro che lì servono accorgimenti di tipo tecnico
e servono poi comportamenti che siano coerenti con sì, anche alcune capacità situazioni di guidare rischio. questi mostri che sono sempre più sofisticati, ma al contempo anche sempre più pesanti e si muovono in terreni impervi. Esatto. Quindi... Ecco, quindi ha ragione lei, ci sono comportamenti che vanno messi sotto attenzione, che vanno modificati. Una patente a punti del lavoratore potrebbe essere? Potrebbe essere un elemento interessante, perché poi il comportamento cambia se si cambia la testa. Sì. E quindi... No, oppure se si fa attenzione, perché magari sì, spesso uno non fa attenzione, vediamo anche gli incidenti domestici, tutti noi combiniamo delle cose che non hanno nessun senso logico e così, perché non ci pensiamo. Sì, sì, ma perché la cultura della sicurezza riguarda il posto di lavoro, riguarda come si sta in strada, come si sta in casa, come si fanno i propri lavori domestici. Come ci si muove. E quindi per questo la formazione noi riteniamo che debba fare un salto di qualità. Tornando agli SPISAL, gli SPISAL dipendono dalle aziende sanitarie, sì, e la Regione Veneto ha appena abbozzato il nuovo piano sociosanitario, la Giunta adesso deve passare in Consiglio regionale e voi avevate come forze sindacali caldeggiato che ci fosse proprio un paragrafo che in qualche modo ponesse all'interno del piano sociosanitario questo elemento del rafforzamento degli SPISAL. È vero che per rafforzare l'organico non si può ne andare a toccare, quindi per avere 100 stipendi in più e quindi ci vogliono risorse, non si può andare a toccare il fondo sanitario nazionale se non privando di risorse che servono per le altre cose, e c'è anche un discorso di spesa. Però l'assessore Coletto ha parlato di una proposta di utilizzare i proventi delle sanzioni, no, per mancate rispetto delle norme di sicurezza proprio per assumere questo organico. Ripeto, nella bozza che è stata redatta dalla Giunta, sì, c'è un capitoletto, ma non c'è un riferimento specifico. Questo è perché quelle sono le linee di intendimento e poi sarà il Consiglio regionale a porre degli elementi aggiuntivi. Voi in qualche modo porrete l'attenzione, vorrete che sia scritto lì che ci sia un rafforzamento degli SPISAL e anche un rafforzamento del ruolo degli SPISAL con questa valenza consulenziale. Assolutamente sì, la risposta è questa, nel senso che questa è una proposta di legge che viene presentata in Consiglio. Noi riteniamo che il confronto con la Regione sul tavolo convocato dal Presidente Zaia da una parte, le audizioni in Consiglio dall'altra, ci permetteranno come sindacato di integrare, diciamo, quello che c'è scritto in termini di prevenzione, di servizi di prevenzione alla sicurezza sul lavoro, anche dentro al piano sociosanitario. Il piano sociosanitario indica gli obiettivi strategici, quindi lì non è che viene quantificato il numero di assunzioni, eccetera, però chiaramente il ruolo dello SPISAL può andare ben oltre quello che è stato indicato. Poi sulle risorse noi siamo disponibili a discuterne. Ci sono, come ha indicato l'assessore, delle risorse che possono venire dagli introiti delle sanzioni. Siamo anche disponibili a fare degli studi che verifichino quanto una migliore prevenzione può ridurre il carico del lavoro del Servizio Sanitario Nazionale, perché è chiaro che una persona infortunata deve essere curata, soprattutto se è un infortunio grave, magari deve essere curato per periodi molto lunghi. Allora una prevenzione che funziona meglio può portare a dei risparmi al servizio sociosanitario, però prima bisogna fare l'azione di prevenzione. Il Dipartimento di Prevenzione ha stanziato, mi pare, ovviamente fa sempre parte dell'assessorato alla sanità, 9 milioni di euro proprio per la chiamata, no? Sia per i lavoratori dell'amianto ma anche per fare delle ulteriori verifiche. E quindi queste sono cose che si stanno facendo. Gli stati generali sono stati convocati, è passata più di una settimana, però stanno raccogliendo la documentazione, ci sarà un nuovo tavolo a breve, perché voi siete anche pronti alla mobilitazione qualora non aveste delle risposte. Noi abbiamo già iniziato una mobilitazione, abbiamo fatto una grande manifestazione molto partecipata a Padova 2 settimane fa, che ha fatto capire quanto i lavoratori e le lavoratrici di questo territorio abbiano a cuore il tema della sicurezza. Stiamo facendo assemblee nei posti di lavoro per informare e sensibilizzare lavoratori e lavoratrici in ogni posto di lavoro e aspettiamo e solleciteremo molto velocemente anche la riapertura di questo tavolo. La Regione ha raccolto le proposte di tutte le parti, adesso ci deve presentare una bozza, diciamo, di protocollo sul quale vorremmo
come dire la nostra, ecco. Io ringrazio, non ho più tempo, quindi attendiamo anche noi gli sviluppi di questo lavoro di coordinamento per un piano strategico strutturale, come è stato definito da tutte le parti in causa. Ringrazio Gianfranco Refosco, segretario della CISL del Veneto. Ringrazio voi, torniamo domani mattina con 7 in punto. Arrivederci. Buongiorno.